Se tocco il giallo mi tocca svegliare i miei genitori alle 5 di mattina Mi beccherò una bella ciabatta in testa Ok, dobbiamo anche qualificarci Ragazzi, vai, vai, andate voi avanti Fatemi toccare il giallo, se no veramente sclero Vai, vai Vai Let's go, regà Today challenge completata Finalmente mia madre non mi lancerà più una ciabatta addosso Che goduria